dico perché rivedo, non faccio, non è una verità, rinuncerò a un incarico, perché per mestiere difendo anche persone che hanno un percorso politico, che vengono definiti terroristi, e posso dire con tutta sincerità che rivedo delle tipizzazioni nel tratto di chi, come spiegato in questa intervista, è passato per le mani della giustizia. Allora, c'è una parola chiave che lui dice. Quando nei passati lui dice ma sta facendo un percorso di riabilitazione e lui risponde mi sto riabilitando io. Allora, ci sono delle chiavi per chi fa questo mestiere, infatti mi piace nel modo posso dire tanta roba, ma quando tu vai a fare in galera e stai a contatto con la gente che attraversa quel percorso, incominciano a sortire anche delle emozioni, del vissuto, e riconosco in questa parte di Segato che io studio, come dici tu, mi sono interessato, mi piace avvicinarmi, due cose. La prima, il segno di chi è trattenuto dall'infinito, che ha subito, perché chi va a fare questa dinamica subisce un infinito. Il secondo è il tratto di una persona che guarda all'internazionale. Fuori di qui, nell'immaginario collettivo, il venetista è una persona che guarda il Veneto, cioè un territorio circoscritto rispetto a quello che mediamente hanno imparato tutti nelle scuole d'Italia e essere lo spirito nazionale. Quindi vede il piccolo. Invece Segato, come tutti i venetisti doc, per quello che io ho imparato, lo sto studiando, guarda l'internazionale. Considera gli stati di azione dell'autarchia come un limite. In questo si riconoscono, io riconosco, chiudo, alcune considerazioni di un grande anarchico del 1851, nato a Imola, che poi non sapendo nemmeno che cos'era la questione venetista, perché veniva da un altro percorso, ha lo stesso approccio contro le terroristi. E mi riferisco a Costa, che per altre questioni probabilmente atleta anche ha avuto modo di studiare, qualcuno di voi li conosce. Ecco, allora ci sono questi passaggi, sono degli stimoli, degli spunti. Io raccolgo questo e da ultimo ho il fatto di avere questo era sincero e dava una testimonianza di prospettiva. A differenza di molti rivoluzionari, lui non considera l'esperienza chiusa, il capitolo inaugurato. Lui considera la prospettiva e dice guardate che si domanda, 40 domande, ma il Veneto deve venire. Lui lascia un messaggio. Credo che pochi di noi l'abbiano raccolto. Sono tutti pronti a litigare con la leadership per un punto da mettere insieme agli altri. Il messaggio è importante, per chi lo sa raccogliere noi dobbiamo fare un percorso che guarda molto avanti e parla di leadership.